Ho combattuto contro un muro di pregiudizi, ma sono alla guida della mia regione. Ho lottato per costruire un posto all'altezza dei più piccoli, a misura degli ultimi, che si prende cura dell'ambiente. Ho visto il cambiamento nelle mani della mia generazione. Per colorare le città, abbattere le differenze, sgretolare ogni forma di intolleranza. Ho visto una bellezza senza paragoni aprirsi al mondo per condividere ogni centimetro di natura, di storia e muoversi senza timore verso il futuro. Ho aperto gli occhi e ho visto la Toscana che vorrei. Grazie a tutti. Grazie a tutti.